Oh, sì, il sangue è smonto. Bene, hai raggiunto il luogo, giusto? Yarnam è la sede di diffusione del sangue. Tu devi solo svelare il suo mistero. Ma da dove può partire chi ignora tutto, come te? Caramem, ma quando avrai un po' di sangue di Yarnam... Prima, però, dovrai siglare un contratto. Bene, tutto firmato e regolare. Ora diamo inizio alla trasfusione. Oh, non devi tenere. Qualunque cosa accada, forse ti sembrerà soltanto un incubo. Si ricomincia. Ok. E poi, lo so, mi puoi rialzare. Non mi sono scordata di questo. Mortacci tua. Oddio, pure di questo mi sono scordata. Mortacci vostra. E chi non ve lo dice? Oh, ma quanti siete? Oh, ma attacchino dietro no. Oh, cazzo, sono caduta. Oh, fuck. Oh, sono... Una merda. Ah! Ah! Bevi! Come se bevi? Così. Ah! No! No! Che buscio! E sotto lì c'è rimasto? Ma in realtà abbiamo un po' di gente. Ah! Giusto così. Uno. Due. Tre. Sacco di gente. Minchia, mi sono accacata sotto. E tu. Oh! Oh! Oh, le. E poi tu. E... Oh, cane. Oh, oh! Per cane. Ok. Ok. Sta andando benissimo. Stavo andando benissimo Siamo arrivati a quello grosso Scusi Oddio Non si faceva così il perry Mi sono buggata Oh Cristina la pena Dai ma perché non fai il perry Perché No E dai Non vale Non è così che funzionava Perché non fai il perry Vabbè lasciamo Corri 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 Oh Cristo quanta gente Vai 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 A posto Così Dai ma pure ho fettuto le anime Uh l'ha fatto No Tempismo Più tempismo Sì Bella Ora qualcosina so ancora fare Molto poco eh Però Corri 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 Vai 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 Olle Fermo, quello si è bagato lì Qua ce n'è l'altro Quindi ce lo laviamo Tutto bene Ma vai su scema che è tento la morte qua Eeeeh Checkpoint Ah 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 Andiamo a livellava Ah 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 Non posso Perché non posso? Non mi ricordo Che cosa devo fare prima? Proviamo a fare il chierico? Ma si, fammi se il chierico Fammi se Stupide Ah no Eeeeh Troppo brava, troppo brava Ma siamo sicuri Che voglio far chierico? Ma siamo proprio sicuri, sicuri, sicuri Ah si dai, buttiamoci Oh Cristo Oh no Ah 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 Ti giro intorno Ti giro intorno Ti giro intorno Ah Ti incazza No Oh Si capisce nulla Non ti incazza Ahia Non ti incazza Ahia No Mi si è addormentata una mano Uh ma no Ma ci sta l'automa Ma va caga No mi sa che dovevo morire Un canale a che? Mi si è addormentata una mano E noi ci torniamo dal piccolo chierico Dai Eeeh Chierico Oh mamma Scusi Non volevo E vabbè Mi ho iniziato male Che ti sei buggato? Ah no Ahia Non capisco niente Ahi Ahi Oh Ahia Ahia Me la sta a giocare De merda Vuol di poco Ahia Oh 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 Dai Mi ha preso uguale Basta Morta Ok Chiamati fa un po' di echi va Ehehehe Allora Di qua mi sono dimenticata una via Vero? Beh si Cosa c'era qua? Ah Qua se non mi ricordo male C'è un'entrata alle fogne E posso prendere un'armatura Vero? Sempre se non muoio Lì che qualcosa me la ricordo Ok Lì dovrebbe essere l'armatura Qui ci mi attaccano No Però qui ce n'è uno Ah Ah Tutta un'altra cosa Ma da qui si può scendere? Secondo me no Però io c'ho un chierico belva Da affrontare E qualche livello da fare Quindi non facciamo stronzate Per favore Quanto so fighe adesso Con l'armatura eh Potrei tentare Potrei farlo La nuova armatura Ho fatto una stronzata Lo so Io e la mia biglizia di tornare indietro Ecco Mi ha preso Ma mia Baggata Baggata E dai Hop E dai ma non è vero Ma io sto schivando Ma guarda come mi prende baggata Si è baggato il chierico Hop Hop Cavolo Hop Hop Aia Si è incazzato Uh Si è incazzato del brutto Die Hop Hop Non vedo niente Non te incazzà Non urlà Dai non è vero Ho schivato Tie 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 E tie Così si fanno i boss A suon di molotov Ah Ah boss Possiamo livellare Voglio livellare In canala C'è un sacco di egi In canala lì Allora Allora Aumentiamo Uno di forza Posso fare un botto dei livelli Ma tipo troppi Ah e basta Vabbè ma falla così Tutta Tutta offensiva Tutta offensiva Ciao E si va dal padre Ma in realtà no Dobbiamo prendere il carillonne C'è il porco Ma prima andiamo a sbloccare l'ascensore Va Vai cenzure Vabbè dai Andiamo a livellare Facciamo il padre Padre Ho detto livellare No Morire E invece no E invece no Non morirò Perché sono troppo forte E padre Io Sconfiggerò Sempre perché sono troppo forte Si è così Si è così Oh si È così Ma che livelli Ma che livelli Compra le Mologov Signori e signore Si aspetta una palla infugata Sul ponte Delle 7 e 30 Pertanto Si è avvisato la gentile che entrerà Che dovrebbe mettersi al centro del ponte Grazie Bene La palla è in ritardo Ah Ah Non è partito il perri E vabbè Eh Tutti sanno che le scale Non fanno partire i perri Perché questo non è assolutamente un gioco buggato Oh cazzarola Ma dai Non ci credo Non ci credo Non ci credo Andiamo un po' Adesso il giro ce la facciamo Palla Ok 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 Mamma mia Mi ha fatto il pelo Mi ha fatto Ma non c'è ancora uno Come le minchie hai fatto Questo è proprio buggato E non gli partono i perri È diverso Ecco Si è fattuto le anime Cazzo E dai Non è possibile Addio anime Vaffanculo vai Siamo tornati a noi Ciao Adesso ce le due Le mie anime Adio Se le prenderanno anche questa volta No E invece no Siamo pronti Per il boss No aspetta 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 Per carillonne Ti ricordi di tua figlia No eh Ok Combattiamo qua Meno lapidi Meno cose Oh cazzarola L'arma No Non mi sparare No Oh cazzarola Oh merda Eeeh Cittui De merda Ah l'hai preso allora Il carillon L'hai preso allora Il carillon Ah ah L'hai preso Non devi sparare Non devi sparare Hai capito Non lo devi far Carillon Bene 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 Carillon Subito Petrolio Sac Mol Molotov Molotov No Per cazzarola Sto cagando in mano Molotov No No le lapidi no Molotov Yes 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 Alla prima Troppo forte Troppo forte Troppo forte Basta Lo smetto Dov'è l'automa Eccolo Ops Non volevo Mandare a fuoco Tutto Per usare questi Mmm Le apri la porta No Quanto mi piace Sto posto Vi giuro Allora Io lo so Che se vedo lì Succede qualcosa Di brutto Qualcuno Mi può spiegare Perché Mi può spiegare Che cos'è Quella roba Oppla Vi prego Spiegatemelo Ecco Ecco perché Mi piace Perché ci sono I miei amici Grossi Più grossi Ok Mi fanno tanto male Troppo male Hai pure rubato Le anime Vergognati Olè Aspettate Guardate che qua C'è il cannocchialo Sì Il cannocchialo Allora Quello è tipo Cattivissimo Però lo facciamo così No Non lo facciamo Perché è tutto chiuso Siamo lì davanti Vai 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 Olle Quello lo lascio Volentieri lì E Siamo Arrivati Anche qui All the yarn Ok Direi di fermarci qui Perché più o meno Ero arrivata qui In live Con l'account Infettato In realtà Ero molto più avanti Cioè Ero arrivata Alla prossima Lanterna Però mi sono stancata Di giocare Quindi Addio Ci vediamo in live Alla prossima